223 in gara per la 43esima Milano-Sanremo. Si inizia a ventre a terra, a 46 di media. 15 sono in fuga sulle strade della Piana Lombarda. Il grosso dorme e non ci crede. Quelli invece fanno sul serio. La salita del Turchino non li seleziona. In Riviera sono ancora in netto vantaggio. Hanno trovato l'accordo, sono giovani e spericolati e ci danno dentro alla brava. Ma il grosso scatena l'offensiva e guadagna terreno. Sa che Capo Mele, Capo Cervo, Capo Berta decideranno la vertiginosa gara. Proprio su quelle salite è scattato il 51 e va via solo. I 14 compagni di avventura sono staccati. Il 51 è Nicola Barone. La sua famiglia è trentina, ma naturalizzata francese. In Francia il giovane ha imparato a correre con coraggio. È da 200 chilometri in fuga. Ora è solo, con un grande sogno in cuore. Pigia alla disperata. Sa che il grosso è lanciato a 45 all'ora alla sua caccia. Sente altri 5 alle spalle, staccatisi di prepotenza dalla muta, scatenati segugi contro la volpe audace. È ripreso. Saranno in 6 a giocarsi la vittoria in volata. I belgi De Bruyne, Schepens, Plancard, lo spagnolo Poblet, l'inglese Robinson e lui, il francesino Barone. Il gruppetto fila verso Sanremo a tempo di primato. Ancora una volta crollerà il record della corsa. Il gruppone degli inseguitori va a tutto gas, ma è troppo tardi, non ce la farà a riagguantarli. A chi ha tutto osato, senza risparmio di energie e di audacia, la vertigine della volata. La folla serra in una stretta ardente di passione sportiva i 6 scattati verso il traguardo. Ancora una volta i belgi si fanno sorprendere, come 10 giorni or sono alla Milano-Torino. Ancora una volta lo spagnolo Miguel Poblet li brucia irresistibilmente nell'ultimo guizzo. Pochi centimetri, dopo 282 chilometri, è la vittoria. Miguelito è felice. Della legione straniera di assi che miete vittorie sulle nostre strade è per ora il campionissimo. I nostri sperano in una rivincita.